Cari amici lettori di Bella, ciao a tutti. Eccomi qui con voi per una chiacchierata, anzi, dato l'argomento del discorso, per una cavalcata nel vecchio West. Molti di voi forse sanno della mia grande passione per le canzoni e i personaggi del West, ma pochi sanno come questa passione è nata. Parecchi anni fa io ero a Verona, mia sorella aveva sposato un ufficiale americano che era a distanza proprio alla base militare di Verona ed io venni invitato a trascorrere laggiù le mie vacanze estive per ben 2 anni di seguito. Conobbi una ragazza, del resto molti di voi la conoscono di nome, dato che le ho dedicato una bella canzone, si chiamava Cristina ed era bionda e bellissima. Suo padre, colonnello dell'aviazione americana, era un tipo burbero che alla sera se ne stava chiuso in casa ad ascoltare della musica. La parola musica già significava qualcosa per me. Del resto anche a Verona mi ero portato la chitarra, come adesso. E così una notte voglio appostarmi sotto le sue finestre. Avevo 2 intenzioni, a dire il vero. La prima era di salutare Cristina e la seconda di ascoltare un po' le strane canzoni che allietavano la serata del vecchio. Ascoltai quella sera la prima canzone western della mia vita, quella che doveva far nascere in me la passione per le musiche del vecchio West. È un brano stupendo che vi voglio fare ascoltare. Si chiama Home on the Range. Oh, give me a home where the buffalo roams, where the deers and the antelopes play, where seldom is heard a discouraging word, and the skies are not cloudy all day. Che ne dite? Niente male, vero? Questo genere di musica mi piacque moltissimo e decisi di conoscerlo a fondo. Imparai bene la canzone e un giorno presi il coraggio a 2 mani andai dal vecchio colonnello e gli dissi che avrei voluto ascoltare i suoi dischi. «Ma conosci qualche motivo del West per dire che ti piacciono?» mi domandò. «Certo», risposi io, e gli cantai la canzone. Da quel giorno ho trascorso moltissime sere delle mie vacanze davanti a un grammofono, prendendo appunti, facendo calcoli, sottrazioni, eccetera, e facendomi spiegare dal colonnello le parole più difficili. Scoprii così che di canzoni belle nelle musiche del vecchio West ce ne sono parecchie. Sentite questa, si chiama «The Streets of Laredo», «Le strade di Laredo». Una città famosa per i suoi banditi, i suoi saloon e le sue mozzarelle. Sì, anche per le sue mozzarelle. Io sono stato a Laredo e vi posso assicurare che le mozzarelle di Laredo sono le migliori. As I walked out in the streets of Laredo, as I walked out in Laredo, one day I spied a dear cowboy wrapped up in white linen, wrapped up in white linen, as cold as the clay. Gli argomenti che servono da spunto alle canzoni del West sono vari e disparati. Vi si parla di praterie sconfinate, di mandri e di bufali che corrono per i pascoli, di ranch sulla riva del fiume dove alla sera vengono a bere i cervi, ma anche di pistoleros, di banditi, di pelle rosse, di giocatori d'azzardo e di celebri sceriffi. La canzone che vi canterò ora narra appunto le gesta di uno dei più celebri banditi del West, Jesse James, un uomo che divenne leggendario perché rubava ai ricchi per dare ai poveri. Ma chi lo crede? Jesse James was a lad who killed many men. He robbed the Glendale train. He stole from the rich and he gave to the poor. He'd had a heart and a brain. Belle le canzoni del West, eh? Belle ed importanti, perché tutta la musica che noi oggi chiamiamo folk e che ascoltiamo con grande attenzione dagli interpreti americani più conosciuti proviene in gran parte da queste canzoni. Giudicate voi stessi se questo motivo popolare della fine dell'Ottocento non potrebbe essere una canzone di oggi. I wish I was some little sparrow
and had two wings so I could fly. I'd fly away to my first lover, and while he'd talk, I'd sit and cry. But I am not a little sparrow, and narrow wing have I to fly. So I will sit in tears and sorrow, and let my man just lie and lie. Purtroppo, cari lettori di Bella, il tempo stringe e la nostra cavalcata è finita. Sono ritornato insieme a voi ai miei 16 anni, cioè a qualche giorno fa. Spero comunque che vi siano piaciute le canzoni che vi ho presentato e conto che da oggi in poi anche voi diventerete, come me, dei grandi appassionati di questa musica. Grazie per il vostro ascolto e tanti saluti.